Andiamo! Partite! E' in vantaggio Green National davanti a Impatto, Tu e Redda, My Sweet Music Euforione, Oli Sensazione all'inizio della curva E' in vantaggio Green National davanti a Impatto, Oli Sensazione, My Sweet Music Tu e Redda Euforione, Ponte Bimbo, Rasalgeti poco prima dell'ingresso Addirittura in vantaggio Green National davanti a Impatto, Oli Sensazione e Rasalgeti I cavalli entrano addirittura con Green National in vantaggio Davanti a Impatto, Rasalgeti, Oli Sensazione Per linee interne, My Sweet Music Tallat, Euforione, Green National in vantaggio E' in vantaggio Green National davanti a Rasalgeti, Madalina, Oli Sensazione lungo la corda E' in vantaggio Green National davanti a Rasalgeti, Euforione, My Sweet Music E' facile Green National davanti a Rasalgeti, My Sweet Music E' in vantaggio Green National in vantaggio Green National in vantaggio